Radio Ufida ricondizionamento e antincendio. La ditta Padre Vita Paolo in collaborazione con Fisma propone preventivi e sopralluoghi gratuiti per una migliore efficiente energetica dei vostri impianti. Ditta Padre Vita Paolo, Montecaldo Erpino Avellino, Info 338 46 32 796. Dove il cuore parla con la musica. Batte, forte, sempre. Batte, forte, sempre. Batte, forte, sempre. La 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 bene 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 mentre ci riscaldiamo un po' la voce e buonasera da Val tello Porto. signori e signori buonasera a tutti ben trovati ben sintonizzati diamo inizio a quest'ennesima edizione di dove il cuore parla con la musica dove ogni canzone è un'emozione dove i veri protagonisti siete voi con i vostri sms al 333 66 27 391 dalla postazione di Milano Valtoroporto vi auguro a tutti una buona serata un po' sabato l'edizione quella di oggi 21 novembre 2015 buonasera alla redazione di Radio Ufita a Monte Calvo Iurpino buonasera qui alla regia a Milano buonasera signorina come sta tutto bene freschino oggi eh non tanto bello eh domani quella più fredda dice che arrivare lo sa lo sa lei si deve coprire sempre bella così eh beh oggi oggi beh beh occhi facciamo guardiamola un attimino ma ecco si alza un po' in piedi ecco bene adesso la vedo bene bene capelli belli ok anche il rossetto si è messo questa sera benissimo bene amici se volete interagire con noi allo 0825 81 82 20 al 45 27 00 dall'altra parte c'è lei la nostra regia la signorina misteriosa bene amici cosa dire potete scriverci anche con whatsapp al 333 66 27 391 poi potete scriverci con la posta elettronica info chiocciola radiofita.it prima di iniziare con la musica un grande salutone a tutti gli amici di facebook e di twitter tutti quelli che ci seguono naturalmente sulla nostra pagina di facebook dove il cuore parla con la musica batte forte sempre primo motivo in programma di questa serata e l'immenso è questo amore mio ed il mio cielo e l'anima è il mondo che vorrei che immaginai è quello che non ho non ho mai avuto mai a restare solo e a ridere di me e non sapere cos'è cos'è un confine l'immenso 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 è lei che vuole me l'immenso è lei che sa nascondermi che sa nascondermi che non amo l'immenso mai portarmi via e sa nascondermi e sa nascondermi e sa nascondermi che porto a darmi piangere e quel che resta è inutile inutile pezzi di colori che non ho per me darei amore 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 se non ho che lui se non ho l'immenso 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 è lei che vuole me l'immenso è lei che sa nascondermi che non ho voluto mai portarmi via e sa nascondermi e lacrime che vuole me piangere l'immenso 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 Correva l'anno 1975 ed era Amedeo Minghi con l'immenso, uno dei suoi grandi successi. Andiamo a raccontare la prima richiesta di questa serata ed è Niccolò Fabi con essere speciale per la carissima Paola di Ariano Irpino. Eccolo qua che arriva, tutto per voi. Eccolo qua che arriva. Spero che tu sia meglio di me e che meriti di essere lì. E anche se non fosse poi così, è così che io voglio sperare. Che tu non diventi lo specchio fedele di ogni mia banalità. Ma dandomi un vetro che sia trasparente, mi aiuti ogni giorno a uscire dal niente. Perché voglio che tu sia speciale, io voglio che tu sia diverso. Io voglio che mi aiuti a trovare ciò che ho paura di essermi perso. Non voglio sapere se ti piace il mare o tanto meno se sai cucinare. Voglio potermi identificare. Non in te, ma nel tuo ideale. Non vorrei che tu dicessi quello che so, ma quello che non so dire. E so che è un gioco infantile. Ma lasciami immaginare. Che tu sia la speranza, la mia fratellanza, il sogno che ormai non ho più. E quando ho la testa acchinata sul marmo, tu possa gridare, svegliare il mio sonno. Perché voglio che tu sia speciale, io voglio che tu sia diverso. Io voglio che mi aiuti a trovare ciò che ho paura di essermi perso. Voglio che tu sia diverso, io voglio che tu sia speciale. Voglio che tu abbia qualcosa in più della media nazionale. E che tu sia un essere speciale. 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 Speciale, speciale Speciale, speciale Speciale, speciale Un'essere speciale La voce di Niccolò Fabbi, il motivo che abbiamo ascoltato, essere speciale, il motivo per la carissima Paola di Ariano Irpino. Beh, mancano ancora pochi giorni, arriva anche il Santo Natale, avete scritto la letterina Gesù Bambino? Iniziate a preparare tutto, ancora oggi, quando ne abbiamo oggi 21, è quasi un mesetto, dai. E arriva anche il Natale, anche quest'anno, eh sì cari amici miei. E andiamo con la musica, andiamo ad accontentare la carissima Francesca di Benavento. Ci vuoi tornare con me? Dalla voce di Gianluca Grignani. Ma è sempre meglio che dirti lo sai Mi sento perso E tu Dimmi un po' Ti vedo Più sicura Soprattutto Con te stessa Con te stessa Con te stessa sei sempre stata Troppo dura Ma Per un attimo va via Quell'idea di ribellione Lascia al posto Ho una ragione Ed io Con un po' D'esitazione Come un'onda verso terra Io mi lascio navigare Ci vuoi tornare con me Ci vuoi tornare con me Mi sento sempre Ma tu Non mi ascolti Ti guardi Mi sorridi E poi ti voglio Ti muovi indisturbata Nella stanza Cercando Cercando l'indice Forse di una nuova presenza Ma Per un attimo va via Quell'idea di ribellione Lascia al posto Alla ragione Ed io Con un po' D'esitazione Come un'onda verso terra Io mi lascio navigare Ci vuoi tornare con me Ma Per un attimo va via Quell'idea di ribellione Lascia al posto Alla ragione Ed io Con un po' D'esitazione Come un'onda verso terra Io mi lascio navigare Ci vuoi tornare con me Dove il cuore parla Con la musica Batte forte Sempre Busco Cuore Fo Grazie a tutti. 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 Mi manca da morire questo piccolo grande amore adesso che saprei cosa dire adesso che saprei cosa fare adesso che voglio un piccolo grande amore. Grazie a tutti. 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 Me ne sto con te. Grazie a tutti. E mi basta così. Passo con te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi basta. Grazie a tutti. Contro me. Grazie a tutti. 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 di nuovo è ancora come tu fossi una mattina da vestire e da coprire per non vergognarti si voli di nuovo è ancora come se non aspettassi altro che sorprendere le facce distratte troppo assenti per capire i tuoi silenzi c'è un mondo di intenti dietro gli occhi trasparenti e che chiudi un po' torni a sentire gli spigoli di quel coraggio mancato che rendono in un attimo il tuo sguardo più basso dei tuoi pensieri invisibili torni a contare i giorni che sapevi non ti sanno aspettare hai chiuso troppe porte per poterle riaprire devi abbracciare ciò che non hai più la casa, i vestiti, la festa ed il tuo sorriso trattenuto dopo esploso per volerti mero male ma non basta, non basta dai scivoli di nuovo è ancora come tu fossi una mattina da vestire e da coprire per non vergognarti scivoli di nuovo è ancora come se non aspettassi altro che sorprendere le facce distratte troppo assenti per capire i tuoi silenzi c'è un mondo di intenti dietro gli occhi trasparenti che chiudi un po' e non vuoi nessun errore però vuoi vivere perché chi non vive la sai segno del più grande errore scivoli di nuovo è ancora come tu fossi una mattina da vestire e da coprire per non vergognarti scivoli di nuovo è ancora come se non aspettassi altro che sorprendere le facce distratte e troppo assenti per capire i tuoi silenzi c'è un mondo di intenti dietro gli occhi trasparenti che chiudi un po' che chiudo un po' che chiudi la voce di Tiziano Ferro scivolo di nuovo il motivo per la carissima Tania di Castelletto Ticino in provincia di Novara e andiamo a Castelgolfredo in provincia di Mantua per la carissima Lella ed è la voce di Mango Larundina ti vorrei ti vorrei ti vorrei mi penserei non te farai mi penserai ma tu che ne sai dei sogni quelli son miei non li vengo che ne sai che ne sai Chissà che mi scriverai Forse un addio O forse no Ma tu che ne sai dei sogni Nonostante tu sia La mia rondine andata via Il segno volo a metà Il segno passo nel vuoto Dove sei, dove sei Dove sei, dove sei, dove sei L'unico amore che ridurrei Sai di vento del nord Sai di buono ma non di noi La stessa luna a mezza Sei nel cielo sbagliato Non lo so, non lo so Quanto tempo ammazzerò Mio libro mio Non ti leggerò Facciandoti sulla bocca Lo scriverò un'altra volta Nonostante tu sia La mia rondine andata via Il segno volo a metà Il segno passo nel vuoto Dove sei, dove sei, dove sei Dove sei, dove sei, dove sei L'unico amore che ridurrei Sai di vento del nord Sai di buono ma non di noi La stessa luna a mezza Sei nel cielo sbagliato Nonostante tu sia La mia rondine andata via La stessa luna a mezza Sei nel cielo sbagliato Questa è la tua musica Questa, questa è Radio Uffita Pantera col TH L'IRP di Infracom Italia Anche in cloud Vi presenta Strade in diretta Buonasera e ben trovati Partiamo da Napoli Per incidente Code sull'autostrada Del sole in direzione Roma Tra la diramazione Per Capodichino e Casoria Tra Umbria e Toscana Ancora difficoltà Per chi viaggia Sulle 45 orte Ravenna Per incidente Si segnalano infatti Lunghe code tra San Giustino E San Sepolcro Nord Sulla carreggiata In direzione Ravenna Lungo la 13 Bologna-Padova Traffico a l'ilento Anche in questo caso Per un incidente Tra Terme, Ugane e Monselice Sulla carreggiata Verso Bologna Traffico della sera Torna i maggiori centri urbani Code e rallentamenti Sui principali percorsi Segnaliamo infine Che a Roma È stata riattivata Da pochi minuti La linea A Della metropolitana Precedentemente chiusa Tra Battistini e Ottaviano È tutto Il prossimo aggiornamento Tra mezz'ora Se contro sovrappeso E adiposità localizzate Le solite diete ti stressano Il sistema dimagrante Ominis Diet È la soluzione ideale Unico nel suo genere Veloce ed efficace Ti liberi dalla schiavitù Di pesare il tuo pranzo E la tua cena E perdi anche fino a 10 chili In 20 giorni Informati La consulenza è gratuita Centro Ominis Diet Frigento Via Pagliara 61 0825 440053 Sei uno che sia contenta? Allora questo messaggio Non è per te Se invece sei uno Che ama mangiare Solo le pizze più buone Beh Allora siamo proprio Quello che cerchi Pizzeria Tutta nada storia Lo dice già il nome Da noi trovi le pizze Da asporto di qualsiasi tipo Ma solo buonissime Cotte con forno a legna E tutto viene preparato Solo con ingredienti Freschi e genuini Prova Ci sono delle pizze Davvero esclusive E poi il panuozzo di Gragnano Il kebab di altissima qualità E panini di qualsiasi tipo Pizzeria Tutta nada storia In via Fontana Nuova 8 Ad Ariano Irpino Avellino Telefono 0825 8286 17 333 35 14 862 Devi trasportare? Spostare o consegnare? Ci pensiamo noi Europool Trans Group A tua disposizione Su scala nazionale Autotrasporti Per conto terzi Con autorizzazioni ministeriali Albo nazionale Gestori ambientali E se serve Facciamo trasporto e vendita All'ingrosso al dettaglio Di legna Sansa Nocciolino di Sansa E pettere Europool Trans Group SRL In zona industriale Camporeale Ariano Irpino Avellino Telefono 0825 80 10 07 335 80 35 223 Europool vi offre Legna a 8 euro e 50 Quintale Legna di quercia A 11 euro e 50 www.irpiniagg.it Il portale di notizie Irpino Che ti informa in tempo reale Su tutto ciò che accade Nella provincia di Avellino Cronaca Attualità Politica Calcio Basket E tanto altro www.irpiniagg.it Ti offre anche la possibilità Di inserire i tuoi video Di segnalare Di servizi o problematiche Di diventare il protagonista Attivo dell'informazione in Irpinia www.irpiniagg.it Il nuovo modo di fare notizia Il cinema Come non l'hai mai visto prima Moldi Sala Gaia 5 sale Anche con 3 due 950 posti a sedere In poltronissime Super comfort Moldi Sala Gaia Non solo cinema Teatro con 400 posti a sedere Vole in comattopiste Totalmente computerizzate Per le tue serate Scegli Multisala Gaia A Benevento In contrada Piano Cappello Info 0824 77 84 13 www.gaveli.it Multisala Gaia La nuova frontiera Dell'interfetto Per la tua pubblicità Radio Uffita Telefona 0825 81 82 20 Fatti sentire Scegli Radio Uffita Don't touch that Non c'è dolore Se ci sei tu E' come un sogno Anche di più E c'è qualcosa Negli occhi tuoi Che non mi lascia mai Non ho paura Se resti qui Perché l'amore Mi chiude gli occhi Vorrei baciarti Adesso sì Vorrei che fosse così L'amore si muove Ti porta lontano Se vuoi Ti prende per mano Senza Dirti dove andrei L'amore si muove E non fa l'amore E non fa l'amore Lo sai E' un vento gentile Che non Ti abbandona Mai Come un regalo Così inatteso Una sorpresa Tu lì per caso C'era qualcosa Negli occhi tuoi Che non scorderò L'amore si muove L'amore si muove Ti porta lontano Se vuoi Ti prende per mano Senza Dirti dove andrei L'amore si muove E non fa l'amore Lo sai E' un vento Gentile Che non Ti abbandona Mai E penso a quello Che sarai A quello Che saremo Noi All'amore Che ci porta Via L'amore si muove Ti porta lontano Se vuoi Ti prende per mano Senza Dirti dove andrei L'amore si muove E non fa rumore Lo sai E' un vento Gentile Che non Ti abbandona Mai L'amore si muove L'amore si muove Dal volo Così iniziamo la seconda parte Di dove il cuore parla Con la musica Dove ogni canzone E' un'emozione Dalla postazione di Milano Con Valtero Porto Sulle frequenze Di Radio Ufica Andiamo a condentare La carissima Carmela Di Sturno Con la voce Di Eros Ramazzotti La mia vera di follia Tu sei una divinità Di carne e poesia Sei la spiritualità Fantasia, fragilità Sei nell'euforia che c'è Nei giorni di sole Tu sei Tutto quello che vorrei Tu sei Tu sei la complicità La bugia La verità Sei nell'acqua che io bevo Dalle mie mani Sei dentro il mio sangue Tu sei una ragione in più Travolgente come il vento Che scuote male Tu sei tutto quello che vorrei Tu sei per me I ricordi che restano I ricordi che restano Ora che ci sei Non fanno male più Se alla mente Se alla mente ritornano Vanno fino in fondo al cuore Ci sei tu Le mie pensieri Quelli più veri Sempre sarai Sei un'invasione tu Un vulcano di allegria Miele d'ambra che mi dà Nuova energia Tu sei la semplicità Gioco di sensualità Sei la più lunga estate Della mia vita Tu sei Tutto quello che vorrei Tu sei per me I ricordi che restano I ricordi che restano Ora che ci sei Non fanno male più Se alla mente ritornano Vanno fino in fondo al cuore Ci sei tu Soltanto tu Se alla mente ritornano Vanno fino in fondo al cuore Ci sei tu Nei miei pensieri Quelli più veri Sempre sarai Nei miei pensieri Dove non c'eri Sempre sarai Sempre sarai Sempre sarai Sempre sarai Tu sei Della voce di Eros Ramazzotti Per la carissima Carmela di Sturno Vi ricordo sempre che siete all'ascolto di Radio Ufita Sui 90 e 900 95 e 300 In FM Con Valtolo Porto Dove il cuore parla Con la musica Andiamo a convintare La carissima Maura di Ariano Ed è Senza una donna Zucchero La carissima Maura di Ariano La carissima Maura di Ariano Mi faccio anche da mangiare Sia così La carissima Maura di Ariano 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 Io ce l'ho qua, vuoi da bere, guardati, sono un fiore, non proprio così, ridi pure, ma non ho più paura di restare senza una donna. Come siamo pronti senza una donna, sto bene anche domani, senza una donna che mi ha fatto morire. Come siamo pronti senza una donna, sto bene anche domani, senza una donna. Non lo so più, ridi pure, ma non ho più paura di restare senza una donna. Come siamo pronti senza una donna, sto bene anche domani, senza una donna che mi ha fatto morire. Come siamo pronti senza una donna, sto bene anche domani, senza una donna che mi ha fatto morire. Zucchero senza una donna, anno 1987, il motivo per la carissima Maura di Ariano Irpino, ogni canzone è un'emozione. Dove i veri protagonisti del programma siete voi con i vostri sms al 333 66 27 391. Viaggio Antonacci, ci stai per la carissima Loretta di Grotta Minarda. Ti lascio questa vita organizzata e finta, e salgo su un cavallo che non ha memoria, è solo un mutamento e non maledizione. Avrai di me ricordo e non mancanza, e cure dopo cure, e dopo cure ancora. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. Qualcosa poi ti porta alla saturazione, se non difendi il bene non hai ragione, e passerai ad essere il migliore amante, dall'ultimo pensiero di chi ti accanto. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. Ci stai con me a correggere, ci stai con me a cercare, di non avere sempre scuse e non restare piccoli. Ci stai a ridisegnare tutto, ci stai, che stiamo qui. Sorridi vita mia che intanto risolvo col mio pianto. La testa ti concede mille soluzioni, ma il corpo e la paura sottraggono, e questa la prigione più severa e dura. Il tempo mio perfetto sarebbe adesso, cure dopo cure, e dopo cure ancora. E cuore dopo cure, e dopo cure ancora. Ci stai con me a correggere, ci stai con me a cercare, di non avere sempre scuse e non restare piccoli. Ci stai a ridisegnare tutto, ci stai, che stiamo qui. Sorridi vita mia che intanto risolvo col mio pianto. Oh, ci stai, ci stai, ci stai, rispondimi. Ci fossero i consigli, ci fossero gli sbagli e i figli. Ci stai che ti racconto tutto, quel tutto che ho protetto. Ci stai che ci laviamo insieme, puliti, nuovi, baciami. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. E cure dopo cure, e dopo cure ancora. L'ultima fatica discografica di Biagio Antonacci. Ci sta il motivo per la carissima Loretta di Grotta Minarda. Si prosegue, si va avanti, questa volta con la voce di Francesco Ringa. Il motivo che andiamo a ascoltare era una vita che ti aspettavo, il motivo per la carissima Antonia di Montecalvo, Iropino. Sempre dove il cuore parla con la musica. Ogni canzone è un'emozione. Se fossi tu al posto mio Ad osservarti appena ti alzi e ti muovi E con le mani ti accarezzi i capelli Se fossi tu Chissà se riusciresti Ad indossare per un'ora i miei occhi E a fissarti fino a che non ti stanchi Ma quanto pesa l'anima Pochi grammi soltanto Ma è più pesanti che un uomo ha Guarda il cielo sopra la città che sta morendo Penso che forse non te l'ho mai detto Ma era una vita che ti stavo aspettando Perché non solo sei bellissima Ma la più bella del mondo Mentre ti guardo sognare io penso Era una vita che ti stavo aspettando Stringimi adesso E se fossi tu L'unico rimedio Per non cadere dentro i soliti errori Che ogni volta non riusciamo a evitare Ma quanto pesa quest'anima Pochi grammi soltanto Ma è più pesanti che un uomo ha Guarda il cielo sopra la città che sta morendo Penso che forse non te l'ho mai detto Ma era una vita che ti stavo aspettando Perché non solo sei bellissima Ma la più bella del mondo Mentre ti guardo sognare io penso Era una vita che ti stavo aspettando Stringimi adesso Stringimi adesso Stringimi adesso E porto il cielo sopra la città Per cercare il paradiso E poi lo trovo di sopra il tuo viso Mentre ridi prendendomi in giro Sei fantastica anche quando sei Incazzata col mondo Mentre ti guardo sognare io penso Era una vita che ti stavo aspettando Stringimi adesso Stringimi adesso Stringimi adesso Stringimi adesso Radio Ufite Dove il cuore parla con la musica Batte forte sempre Le canzoni del cuore Musica Radio La tua radio Radio Ufite Probabilmente chiara come il sole La mia tendenza alla continuità Contraria a tutte le tue aspettative Sto qua Tu vuoi una rosa che non abbia spine Ma non è questa la normalità Ci si innamora di un'imperfezione Io resto qua Per te sarò sbagliata Ma resto qua Vivo ogni secondo come l'ultimo secondo Credo in poche cose Ma ci credo fino in fondo Amo irresponsabilmente tanto Che non riesco a smettere Sinceramente Io ripari tutto I passi falsi e litigare Fuori di una macchina La casa in cui abitare Stringerti ad avere la certezza Che ti sto per perdere Un'altra volta Stupendo fino a qui Stupendo fino a qui Probabilmente non c'è più confine Ogni bugia diventa verità Un compleanno senza candeline Io resto qua Lo so sono sbagliata Ma resto qua Vivo ogni secondo come l'ultimo secondo Credo in poche cose Ma ci credo fino in fondo Amo irresponsabilmente tanto Che non riesco a smettere Sinceramente Io ripari tutto I passi falsi e litigare Fare di una macchina La casa in cui abitare Stringerti ad avere la certezza Che ti sto per perdere Un'altra volta Stupendo fino a qui Io ripari tutti i giorni In sogno a ricucire Fare di una macchina La casa in cui abitare Stringerti ad avere la certezza Che ti sto per perdere Un'altra volta Stupendo fino a qui L'ultima volta Stupendo fino a qui E in rotazione continua Su Radio Ufita L'ultima fatica discografica Di Alessandra Amoroso Stupendo fino a qui Arriva l'amore La voce di Emma Quanti giorni hai Senza sorridere Fuori sono guai Ma dentro è malinconia Che ti fa compagnia Se mi cercherai In questa corza Ad ostacoli Mi riconoscerai Perché cadremo vicini Sempre e ancora Arrivare l'amore In questo mondo Tutto l'amore Che io per te Arriverai Ci metterà Un secondo Adorerà E l'eterno Che io per vivere Ai Quando arrivi tu Avrò negli occhi La verità Mi riconoscerai In questa giungla Di sguardi In questa giungla E arriverà L'amore In questo mondo Tutto l'amore Che io per te Arriverai Ci metterà Un secondo Ma durerà In eterno Che io per te E' un'esplosione Che guarisce Il mondo E' quel dolore Amaro Che non c'è L'oriverso Che ci gira Intorno E' la ragione Per non Spergere E' costata Una fatica Arrivare Fino a qui C'è l'inverno Fa paura Ma l'amore Impossa Anche di Non coprire Nessuna ferita Perché sei Tu bella Così In questa esplosione Arriverà L'amore Dalla voce Di Emma Siamo giunti Al termine Sono le 20 E i 32 Minuti primi Sempre all'ascolto Di Radio Upica Bene amici A questo punto Valtero Porto Si concede da voi Dalla postazione Di Milano Ringrazio a tutti Quanti voi Di aver prestato Il gentile ascolto La cortese attenzione Tutte le persone Che hanno collaborato Con me qui in studio Alla signorina Alla regia Alla postazione Di Radio Upica Montecalvo Erpini Un grazie Buona serata Cosa dire Ringrazio di nuovo Tutte le persone Che ci hanno chiamato Le richieste Ne erano tante Quelle che non siamo riusciti A raccontentare A sabato prossimo E cosa dire ancora Ormai ci sentiamo Sabato prossimo Con il prossimo appuntamento Di dove il cuore Parla con la musica Inviate le vostre richieste Allo 0825 All'81 82 20 Con whatsapp Al 333 66 27 391 Rinnovo gli auguri Alle persone Che oggi Festeggiano Un massico Compleanno E anniversario Auguroni Da parte mia E da tutto lo staff Di Radio Upica Mi concedo da voi Dicendovi Ciao a tutti Belli e brutti Vicini e lontani Alti e nani Valtero Porto Vi saluta E dove il cuore Parla con la musica C'è sabato prossimo Ciao ciao a tutti Buona serata Ciao ciao Un bacione Buona serata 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 Grazie.